Salve amici e bentornati sul canale Charlie. Oggi parliamo di telecamere di videosorveglianza e lo facciamo insieme a questo modello della Citronics modello 690C. Come sempre nella descrizione del video vi lascio il link per andarla a vedere. Telecamera con una risoluzione da 4 megapixel, supporta il Wi-Fi 2.4 GHz, telecamera impermeabile IP66, quindi resistente agli agenti atmosferici e può essere installata tranquillamente all'esterno. Telecamera con una visione notturna a colori fino a 20 metri, rilevamento della presenza umana PIR, quindi questo ci andrà ad eliminare tutti quanti i falsi allarmi, audio bidirezionale. Questo ci permetterà di interagire con la persona che in quel momento si trova di fronte alla nostra telecamera. Zoom digitale 4x, abbiamo un pan di 355 gradi, quindi ruota su se stessa di 355 gradi e un tilt di 95 gradi, quindi su e giù di 95 gradi. Abbiamo una batteria integrata ricaricabile da 5000 mAh che si ricarica grazie al pannello solare che ci viene fornito. Quindi questo renderà la nostra telecamera indipendente per quanto riguarda l'alimentazione perché la batteria sarà ricaricata direttamente dai raggi solari. Supporta micro SD fino a 128 GB, quindi non ci resta che aprire la scatola e vedere cosa c'è dentro. Allora, all'interno della scatola troviamo il primo libretto con gli stop per fissarla al muro che ci spiega appunto come va fissata al muro. Andando avanti troviamo pannellino solare con cavo per andarlo a collegare alla nostra telecamera. È il pannellino solare appunto che andrà a ricaricare la batteria grazie alla luce del sole. Poi sempre andando avanti abbiamo cavo USB tipo C, USB di tipo A per andare a ricaricare la batteria con un normale caricabatterie che utilizziamo per il nostro telefono. Poi abbiamo varie staffette per andare a fissare il pannello solare, poi andremo a vedere, e qui abbiamo la nostra telecamera. Innanzitutto la nostra telecamera può essere installata sia a parete che a soffitto, quindi molto importante. Qui sotto abbiamo lo slot per andare ad inserire la micro SD, vi ricordo massimo 128 GB, e abbiamo il tasto di reset, mentre nella base abbiamo il tasto di accensione e la porta USB per andare ad attaccare il pannello solare. Qui davanti abbiamo sensore di movimento PIR, obiettivo e i 4 potenti LED che ci permetteranno appunto di avere una visione notturna di notte anche a colori e le 2 antenne per il Wi-Fi. Qui dietro abbiamo l'altoparlante appunto perché l'audio è bidirezionale e qui davanti il microfono. Sempre all'interno della scatola abbiamo il libretto delle istruzioni, naturalmente c'è anche l'italiano, e qui abbiamo anche il QR code da andare a scansionare per scaricare l'applicazione Citronics Pro. Applicazione compatibile sia con dispositivi iOS che con dispositivi Android. Io questa applicazione la sto utilizzando da moltissimo tempo e devo dire che è fatta veramente molto bene. Allora adesso andiamo a vedere come si associa la telecamera all'applicazione. Prima cosa andiamo ad accendere la telecamera qui sotto, quindi dal tasto che abbiamo qui sotto, e accendiamo la telecamera. Vado ad aprire l'applicazione Citronics Pro che io appunto già utilizzo. Clicchiamo sul tasto più in alto a destra. Camera Wi-Fi a batteria. Facciamo aggiungi con il QR code, che secondo me è la procedura più semplice. Andiamo a scansionare il QR code che abbiamo qui dietro, direttamente con la telecamera. Ok, qui andiamo ad inserire la nostra password del Wi-Fi. Prossimo passo, dobbiamo far scansionare questo QR code alla telecamera, quindi ci mettiamo davanti, emette un beep. Aggiungi a, la chiamiamo soggiorno, conferma, ok. Quindi adesso abbiamo configurato la telecamera con l'applicazione e abbiamo visto che è veramente semplice. Ci clicchiamo, la telecamera utilizza la password per motivi, dobbiamo andare a modificare la password, quindi mettiamo una password che ci piace. Questa è la prima cosa che dobbiamo fare. Applica, quindi andiamo avanti, la password è stata modificata con successo ed eccomi qua, sono in diretta. Qui c'è sempre il tutorial su come funziona la telecamera, quindi vi consiglio, se non l'avete fatto, di seguirlo, e sono collegato alla telecamera. Qui in alto ho lo stato della batteria, quindi completamente piena, io non l'ho ricaricata ma quindi è arrivata piena. Dobbiamo andare a modificare l'orario che adesso è sbagliato, quindi caratteristiche principali di questa telecamera. Naturalmente da qui posso andare a registrare un video, quindi se premo parte la registrazione,
attivare o disattivare l'altoparlante del telefono o il microfono, ma adesso non lo faccio perché si sente l'eco, scattare una foto, eccola qui, andare a cambiare la visione, quindi spostarmi destra o sinistra, vi faccio vedere direttamente da qui, quindi il pan e anche il tilt, quindi su e giù, e naturalmente posso andare a specchiare l'immagine, regolare il volume, impostare l'immagine, quindi se vogliamo la luce infrarossi di notte o la luce bianca, poi lo andremo a vedere. Abbiamo una spia luminosa che lampeggia qui davanti, quindi se andare a spegnere o accendere questa spia io la lascio spenta. Poi se torniamo nelle impostazioni, allora gestione notifica degli allarmi adesso è attiva, quindi già sto ricevendo le notifiche, quindi posso andare appunto ad impostare l'allarme PIR, posso andare a modificare la sensibilità dell'allarme PIR. Come abbiamo visto abbiamo tantissime impostazioni che possiamo andare a settare, quindi adesso non mi resta che andarla ad attaccare di fuori all'esterno e vedere come si comporta di giorno ma soprattutto di notte. Andiamo! Telecamera e pannello solari montati, diciamo accroccati, ma mi servono giusto per fare dei test. D'applicazione vedo che la batteria è sotto carica, anche se non è una giornata comunque soleggiata, il pannello solare sta facendo il suo lavoro, quindi sta ricaricando la batteria. Allora, d'applicazione, come ho detto prima, possiamo andare a salvare un filmato, scattare una foto, parlare, quindi abbiamo l'audio bidirezionale, quindi parlare ed ascoltare, possiamo andare a fare uno zoom. Eccolo qui, lo sto facendo, ricordo zoom fino a 4x e la qualità devo dire che non è per niente male, ma io queste telecamere già le conosco e devo dire che si comportano veramente tutte molto molto bene. Zoom indietro, ok, andiamo nelle altre impostazioni, impostazioni immagini, ci prepariamo per questa notte, quindi mettiamo già luce bianca, controllo la luce automatico, così vediamo effettivamente di notte come si comporta. Ultima cosa che voglio fare con voi è quella di andare ad attivare gli allarmi, che adesso sono disattivi, quindi impostazioni, andiamo su gestione e notifica degli allarmi, ricezione allarmi, li attiviamo, accesso riuscito, quindi gli allarmi sono attivi, provo ad uscire dall'inquadratura della telecamera e vediamo cosa succede quando rientro. Ok, perfetto, sono uscito, ma già è arrivato l'allarme, eccolo qui. Possiamo dire che ho questa campanellina sopra alla mia miniatura. Adesso non ho la micro SD inserita, se avessi avuto la micro SD potevo anche andare a vedere la registrazione. Bene amici, a questo punto aspettiamo il buio e vediamo come si comporta. A tra poco. Sono circa le 19, è completamente buio, mi trovo di fronte alla telecamera, faccio partire la registrazione perché nel frattempo ho inserito una micro SD. Questa è la telecamera con gli infrarossi, quindi quello che si vede quando è notte, e la maggior parte delle telecamere di notte usa gli infrarossi, quindi avrete questa immagine qui in bianco e nero. Adesso vediamo cosa succede quando vado ad attivare i LED. Quindi torno indietro, andiamo nelle impostazioni immagine, luce bianca. Questa è l'immagine con i 4 LED accesi. Devo dire che c'è veramente tantissima differenza, già con gli infrarossi non era male, ma questi 4 LED sono veramente potenti e vanno veramente a dare fastidio, e l'immagine, come possiamo vedere, da quello che vedo anche qui, risulta molto molto nitida. Quindi sicuramente avere questi 4 potenti LED è una cosa in più che aiuta di notte per avere delle immagini più chiare e più nitide, anche se con gli infrarossi non era niente male. Naturalmente posso andare a spostare l'immagine, quindi adesso provo ad andare a illuminare la strada. Devo dire che si vede molto molto bene, per farvi vedere appunto la qualità. Vi ricordo che siamo completamente al buio e devo dire che comunque la qualità c'è. Quello che voglio fare adesso è attivare gli allarmi, uscire e vedere cosa succede di notte, quindi esco e vediamo cosa succede e attivo anche gli allarmi. I LED si sono spenti, esco fuori, olè, eccomi qui.
La telecamera mi ha rilevato e acceso i suoi 4 potenti LED. Devo dire che il sensore di movimento in queste telecamere è un vero cecchino, funziona molto bene. Voglio controllare una cosa, lo stato della batteria. Oggi ho fatto altri test, vediamo effettivamente il suo stato. La batteria è ancora al 100%. Bene amici, il video termina qui. Come sempre se avete delle curiosità lasciatele nei commenti, sicuramente è una telecamera che consiglio perché è una telecamera che può essere installata all'esterno e perché non ha la necessità di essere ricaricata, perché si ricarica tramite il suo pannello solare. Ci vediamo al prossimo video, a presto Flavio!